Ecco fatto, il trailer di Mucchia la riscossa, lo rifaccio io. Eccolo qui. All Disney Pictures presenta Mucchia la riscossa, con le nuove musiche del compositore della Sirenetta e la Bella la Bestia. Ragazze, mi fate un cappuccino? Ma guarda chi c'è, il brocco del West. Mi spiace, vogliono mettere all'asta angolo di paradiso. E alla Meda Slim. Un ultimo acquisto e tutto il dannato territorio ne sarà mio. Per fortuna... Ho trovato! Hanno un piano. Basta ciuffare alla Meda Slim e con la ricompensa salviamo la fattoria. Ma cos'è il reparto surgelati? E tu dov'è che pensavi di andare? Fate l'arco agli eroi. Vuoi una spolverata? Fatti sotto! Ciampa in spanna! La Walt Disney presenta... Amo la vita di città! Mucchia avrà preso lezioni da quel papeo d'un bufalo. Rico! Scusa! Le ragazze... Noi non mangiamo carne rossa, è una scelta di vita. E alla Meda Slim. Mi sa che queste mucche ce l'hanno convente. Fatti un giritto! In una storia di coraggio... Sono carne da brodo! Di solidarietà... Mucche a caccia di taglie, ora le ho viste tutte! Sempre col vento in poppa. No, non sono rifatte. Smettila di guardare. Dalla Disney, mucche alla riscossa. Chi ce l'ha messo? Adesso io stacco. Di nuovo. Io. E' un po' di nuovo. E' un po' di nuovo. E' un po' di nuovo. Grazie a tutti.